Allora, intanto mi presento, sono Lupo Rattazzi, presidente di Neos, soprattutto sono pilota civile privato con 2550 ore di volo. Negli ultimi anni ho volato prevalentemente aeroplani turboelica, il Socata TBM 700 e adesso il Pilatus PC-12 NGX. E devo dire, io volo da tantissimo tempo, praticamente da quando ho 5 anni, perché in Argentina, dove io sono cresciuto, a 5 anni mi misero una cloche in mano e mi ricordo fu talmente impressionante la cosa che a 5 anni decisi che io dovevo assolutamente pilotare e aspettavo proprio questo momento di 18 anni, subito sono andato a prendere la licenza di pilota in America, poi naturalmente sono tornato in Italia e ho fatto le varie licenze di pilota, plurimotori, IFR, turbina, eccetera. Io mi sono sempre interessato al tema degli incidenti aerei, mi ha sempre affascinato, mi hanno affascinato gli incidenti aerei, il fattore umano, perché in qualche modo mi aiutavano questi incidenti a migliorare me stesso come pilota, soprattutto per questo. E quindi li ho sempre studiati molto a fondo attraverso le varie fonti che oggi esistono. Peraltro c'è la famosa serie del National Geographic che è bellissima e con questa per esempio, ma poi altre fonti dell'FAA, dell'Accident Investigation Board, ho sempre studiato questi incidenti, mi ha sempre affascinato il tema. Come sono arrivato alla questione Mattei? Io da 45 anni volo su Milano Linate e all'inizio della mia carriera di pilota civile privato volavo con aeroplani abbastanza improbabili, con degli aerei a pistoni, monomotore, e quindi so perfettamente qual è la criticità di presentarsi nell'area di Milano, che ha sempre una situazione meteorologica molto particolare, con degli aeroplani non ben equipaggiati. E ho cominciato a sentire parlare chiaramente di questo incidente a fondo quando è uscita l'inchiesta di Calia che ha detto questo qua è stato un attentato, una bomba. E naturalmente mi sono incuriosito, no, di questo incidente, perché c'era qualcosa di un pochino strano. E naturalmente noi sappiamo perfettamente che bombe sono state fatte esplodere sugli aeroplani, però normalmente esplodono nel tratto della salita o in crociera perché sono o bombe altimetriche o bombe a tempo. Ma qui c'era un aeroplano che era partito da Catania, era salito a 24.000 piedi, ha attraversato tutta l'Italia, era risceso a 2.000 piedi e guarda caso nel momento più critico, con una situazione meteorologica assolutamente pessima, proprio nel tratto finale che sappiamo tutti perfettamente essere la parte più critica di ogni volo assieme al decollo, questo aeroplano precipita e secondo il magistrato precipita per via di una bomba. Questo nonostante le prime inchieste, le prime 2 inchieste che furono, la prima è un'inchiesta tecnica del Ministero della Difesa e la seconda un'inchiesta penale della Procura della Repubblica, quindi 2 entità completamente indipendenti, avessero concluso senza ombra di dubbio che non vi era alcuna traccia di esplosivo né sui corpi né sull'aeroplano e che quindi si era con tutta probabilità trattato di un incidente da fattore umano. Diciamo, l'ipotesi chiaramente era quella del disorientamento spaziale, che è una motivazione, una causa di tantissimi incidenti aerei. L'aeroplano era un aeroplano totalmente rudimentale perché era un addestratore militare convertito in improbabile aereo executive, privo di autopilota, cosa che aumentava la fatica operazionale in maniera enorme. Non voglio nemmeno immaginare cosa può significare volare tutto a mano a partire da Catania in un tempo che si deteriora sempre di più, con a fianco
una persona dell'importanza di Enrico Mattei, sapendo che l'autonomia è limitata perché l'aeroplano si è presentato nelle vicinanze di Linate con mezz'ora di carburante residuo, il che in un aeroporto dove sei sempre a rischio di dirottamento quasi rasentava la follia, perché ho calcolato che se l'aeroplano avesse dovuto dirottare da Linate a Malpensa, probabilmente si sarebbe posato a Malpensa con 5 minuti di carburante residuo. E questa è una cosa che con gli standard di oggi è assolutamente incomprensibile, soprattutto se tu porti una personalità del rango di Enrico Mattei. Quindi questo stress dell'autopilota, poi privo di antighiaccio sulle ali, privo di radar meteo, dove se tu ti presenti con una situazione come quella e non hai modo di schivare i temporali, è roba seria. C'è tra l'altro ben 2 fonti che dicono che probabilmente l'aeroplano è entrato in un temporale. Una in particolare l'8º reparto dell'aeronautica militare, quello che fece le indagini sui motori. Non lo sappiamo sinceramente perché è passato molto tempo, ma sicuramente questo aeroplano, questo pilota deve aver perso, forse anche per un malore, non lo possiamo escludere, non lo sappiamo. Purtroppo non c'erano le scatole nere a quel tempo, che nere non sono ma sono arancioni, ma se ci fossero state le scatole nere probabilmente non saremmo mai stati qui a discutere, ma non c'erano su quell'aeroplano. Quello era il primo jet civile mai immatricolato in Italia e quindi il primo jet executive, ma ripeto un aereo rudimentale, ma tutto congiurava affinché per una spiegazione legata al disorientamento spaziale o illusione somatografica. Tenete presente che il magistrato che nel 1995 riapre l'inchiesta, in realtà non con il proposito di reindagare su questo incidente, ma con il proposito di dimostrare che era stata una bomba. Quindi diciamo con una conclusione già raggiunta. Questo magistrato incarica un perito che è il professor Carlo Casarosa, il quale arriva esattamente alla stessa conclusione delle 2 inchieste degli anni 60, quella tecnica e quella penale. Vale a dire, si era trattato di una perdita di controllo nella fase finale del volo. Quindi ci sono ben 3 perizie e inchieste che smentiscono l'ipotesi della bomba. Le prime 2 inchieste che avevano a disposizione il relitto e i cadaveri non hanno mai trovato alcuna traccia di esplosivo. Calia ingaggia, il magistrato ingaggia un esplosivista, uno specialista di esplosivista, l'ingegner Firrao di Torino, il quale dice che c'erano segni o geminazioni o slittamenti multipli, che sono termini tecnici che significano alterazioni di metalli. Lui ha trovato alterazioni di metalli che possono indicare la sottoposizione ad onda esplosiva. L'ha trovata solo lui, le ha trovata solo lui questa esposizione ad onda esplosiva, perché le prime 2 inchieste non hanno trovato niente ed avevano francamente a disposizione i corpi e il relitto non alterati dal passare del tempo. La domanda che mi sono sempre posto e che pongo a tutti è: per quale ragione noi dovremmo credere a delle perizie condotte 33 anni dopo il fatto, piuttosto che quelle condotte da dei tecnici? I tecnici del Ministero della Difesa erano 11 persone dell'aeronautica militare e dell'aeronautica civile. I tecnici della procura, completamente indipendenti da quelli dell'aeronautica della commissione del Ministero della Difesa, erano completamente indipendenti appunto ed erano persone serie, e sono arrivati alla conclusione che il volo era un volo estremamente impegnativo, tra l'altro condotto al limite della pressurizzazione, perché quell'aeroplano
su cui io ho conseguito l'abilitazione l'anno scorso, 2 anni fa, scusate, l'ultimo italiano a essere abilitato su quell'aeroplano, e l'unico jet su cui ho conseguito l'abilitazione, era un aeroplano che aveva una pressurizzazione estremamente debole e a 24.000 piedi tu eri a 12.500 piedi in cabina. Quindi per esempio la procura di Pavia non ha escluso che il pilota, che era rimasto un bel po' di tempo, prima a 20, poi a 24.000 piedi, abbia subito gli effetti dell'anossia, perché a 12.500, quindi diciamo, allora che cosa è successo? Che io non mi tornava questa storia per niente. E ho cominciato a scavare, e a scavare, e a scavare, e scavare. Naturalmente mi sono letto, credo unico, o uno dei pochi in Italia, le 428 pagine della cosiddetta inchiesta del magistrato Vincenzo Calia, che nel 95 appunto riapre questa questione. E che cosa scopro in queste 428 pagine? Vedete, lui, quando in questo sforzo di accreditare la tesi della bomba, lui si trova immediatamente di fronte a un ostacolo insormontabile, che è questo: che quell'aeroplano, l'aeroplano incidentato, matricola India Sierra November Alfa Papa, la mattina, allora lui, scusate, torno un secondo indietro, lui cosa fa? Lui dice, la verità è che su quell'aeroplano c'era una bomba collegata al sistema di apertura del carrello e quindi quando uno apriva il carrello, quando l'aeroplano avesse aperto il carrello, sarebbe scoppiata la bomba. E difatti lui dice è scoppiata a 2000 piedi quando l'aereo vira per ristabilizzarsi inbound sul localizzatore di Linate, no? Quindi in direzione della pista. Quando lui apre il carrello, la bomba scoppia. Peccato che quell'aeroplano, quella stessa mattina, aveva fatto 2 voli, Catania-Gela, Gela-Catania, e quando era atterrato e prima di ripartire per Linate, era rimasto sotto la continua e diretta sorveglianza del comandante Bertuzzi, cosa che non nega nemmeno Calia, ci sono testimonianze di tutti i tipi. Addirittura il comandante Bertuzzi, quando deve pranzare nell'aerostazione di Linate, si fa spostare il tavolo in modo da avere sempre in vista l'India Alfa Papa, il Morane Saunier, con cui poi sarebbe partito per Linate. Quindi l'aeroplano era stato, dopo che era atterrato da Gela, dove aveva fatto evidentemente 2 aperture di carrello senza che l'aeroplano scoppiasse, l'aeroplano rimane sul piazzale peraltro di un aeroporto militare perfettamente sorvegliato, era rimasto sotto la continua e diretta sorveglianza, parole di Calia, del comandante Bertuzzi. Allora che cosa fa Calia? Di sana pianta si inventa che in realtà, ma di sana pianta, che in realtà a Catania c'era l'aereo gemello di quello incidentato, matricola India Sierra November Alfa India, e che era lui che aveva fatto i voli da e per Gela e non l'altro incidentato. Lo fa sulla base di testimonianze di 2 o 3 persone a cui fa delle domande trabocchetto, dicendo ma questo qui potrebbe essere l'aereo che tu hai visto. Questi a distanza di 34 anni cosa fanno? Confondono addirittura le matricole degli aeroplani dell'ENI, perché gli aeroplani dell'ENI andavano continuamente su e giù per Gela, su e giù per Catania, non si ricordano niente. Lui gli chiede, ma tu potresti avere visto questo ISNAI a Catania? E quelli fanno, bah, sì, forse. E queste sono le testimonianze secondo su cui Calia basa l'informazione, secondo lui, queste sono le informazioni
dovrebbero confermare il fatto che questo aereo era a Catania. E cosa dice lui in questa inchiesta? Che questo aereo sarebbe stato portato dal comandante Ferdinando Bignardi, uno dei 3 piloti abilitati sul Morane Saunier, in tutta segretezza, portato a Catania, ed era lui che aveva fatto questi voli da e per Gela. Cominciamo col dire che nel quaderno di stazione dell'aeroporto di Catania, voi sapete perfettamente che negli aeroporti italiani o c'è un quaderno di stazione dell'aeronautica militare o di Civilavia a quel tempo o dell'ENAC oggi, dove si riportano tutti quanti i movimenti degli aeromobili civili. E in questo quaderno di stazione dell'aeroporto di Catania nei giorni 26 e 27 non c'è alcuna traccia di questo aeroplano che Calia sostiene fosse a Catania. Ma come se non bastasse, il comandante Ferdinando Bignardi io lo conoscevo benissimo, perché era stato il pilota personale dell'avvocato Agnelli e il figlio aveva lavorato con me in Neos. Allora gli ho detto, Brenno Bignardi, ma dov'è il libretto di volo di suo padre, che volevo controllare questa circostanza? Dice, ce l'ha la procura di Pavia. Ah, perfetto, benissimo. Allora noi facciamo istanza tramite avvocati e ci facciamo ridare questo libretto di volo per il periodo perché lui aveva sequestrato il libretto di volo per il periodo interessato, e vediamo un attimo che cosa viene fuori da questo libretto di volo. Facciamo istanza, Brenno come parente della persona riesce a riottenere, per il comandante Bignardi nel frattempo era morto chiaramente in un tragico attentato a Nairobi, come parente riesce a ottenere questo libretto di volo, e da questo libretto di volo inizia intanto a essere chiaro che lui non è mai stato a Catania in quei giorni. Addirittura l'ultimo volo che aveva fatto sul Morane Saunier incidentato era 5-6 giorni prima, un Linate Rimini. Prima cosa. Quindi, e il comandante Bignardi non era uso falsificare il proprio libretto di volo, e se lo avesse fatto a quel tempo era reato penale, sia annotare voli che non avevi fatto o non annotare voli che avevi fatto. E conoscevo bene il comandante Bignardi e non era uno che annotava voli, anche perché c'era il continuo riscontro con le autorità dei voli che avevi fatto, quindi dovevi stare molto attento ad annotare o non annotare voli che avevi fatto. E questo è il primo riscontro, quindi non c'è alcuna traccia di quell'aereo a Catania tramite il quaderno di stazione, non c'è nessuna traccia di quel volo che Calia asserisce ha fatto il comandante Bignardi a Catania sul libretto di volo del comandante Bignardi. Ma c'è di più. Miracolosamente, l'aereo gemello che Calia sostiene fosse a Catania in quei giorni è uno dei pochi Morane Saunier 760 sopravvissuti nel corso degli anni, addirittura ancora aeronavigabile, per cui c'è tutta la documentazione che lo accompagna, in particolare il libretto di volo originale, con tutti i voli che aveva fatto dall'inizio del 1959, da quando era nato, fino ad oggi sostanzialmente, perché questo aeroplano, dopo l'incidente di ISNAP, fu venduto negli Stati Uniti e negli Stati Uniti hanno continuato a annotare tutto quanto su questo libretto. E che cosa emerge da questo libretto? Che quell'aeroplano nell'ottobre del 1962 non ha fatto nessun volo a Catania, anzi aveva fatto un solo volo in quel mese di ottobre 1962 con a bordo il comandante Bignardi, che era un volo prova perché l'aeroplano, siccome era meno performante di quello incidentato, era stato completamente fermato e aveva fatto 20 giorni prima dell'incidente un solo volo con a bordo Bignardi, di cui troviamo riscontro nel libretto di volo di Bignardi. Quindi già 3 fonti di prova che dicono, queste sono tutte storie, sono fandonie,
Poi ce n'è un quarto che lui stesso, non so perché dandosi la zappa sui piedi, cita, che è il registro dei movimenti dell'hangar di Ciampino in cui era ricoverato ISNAI, no? L'aereo gemello cosiddetto, lo chiamiamo gemello per comodità perché sia gemello di quello incidentato. E anche da lì non risulta assolutamente nessuna uscita di ISNAI da quell'hangar. Eccoci qua che evidentemente il magistrato ha voluto, per una ragione che sinceramente posso immaginare ma non mi è ancora chiarissima, ha voluto inventare di sana pianta la tesi dell'attentato bomba. I miei sospetti sul perché lo abbia voluto fare io ce l'ho, secondo me è un misto di mania di protagonismo, secondo me c'è anche una motivazione politica perché alla fine qua dentro, alla fine lui addita un sacco di potenziali colpevoli, si parte dall'aeronautica militare, all'aviazione civile, Rai, radio e televisione, lo Stato, evidentemente un sacco di politici che vogliono insabbiare, il solito termine che usano i complottisti. Credo che quelle fossero fondamentalmente le sue motivazioni. Sta di fatto che quello come lui ha operato non ha nulla a che vedere con le indagini sugli incidenti aerei, che sono delle cose molto molto serie e che non possono partire da testimonianze di pentiti di mafia o di persone che dicono di aver visto una fiammata in cielo. Peraltro anche questo, vede, una delle cose più terribili che fa questo Calia è che incrimina un povero contadino, Mario Ronchi, colpevole di avere rettificato a freddo le prime dichiarazioni che gli erano state attribuite. Perché un giornalista gli aveva attribuito l'affermazione che lui aveva visto un'esplosione in cielo e poi dopo rettifica e dice no, io abitavo a 2 passi da dove l'aereo è caduto e l'ho visto incendiarsi quando è arrivato a terra. Calia lo incrimina perché sostanzialmente dice io quello che avrei voluto è che tu confermassi che avevi visto un'esplosione in cielo, cosa che nessuno poteva aver visto, perché qui c'è un'altra cosa. Calia qua passa 100 pagine a riportare le testimonianze delle varie persone che dicono di aver visto questo, aver visto quell'altro. Quella sera, la situazione meteorologica era questa: 8 ottavi di strati a 540 piedi, quindi circa 150 metri, 8 ottavi, quindi cielo totalmente coperto, pioggia, nebbia, visibilità orizzontale che variava tra i 600 e i 900 metri. E Calia sostiene che questa esplosione limitata e non distruttiva, limitata, cioè una esplosione avvenuta nella cabina di pilotaggio, ma tale da non distruggere l'aereo, ma semplicemente da inabilitare i piloti, era avvenuta a 2000 piedi, quindi ben 1500 piedi al di sopra del ceiling, del tetto delle nubi. Nessuno poteva aver visto niente in una situazione meteorologica come quella. E nonostante questo, nonostante si sappia perfettamente, lo sanno tutti gli investigatori di incidenti aerei, basta andare a chiedere alla ANSV, i testimoni oculari negli incidenti aerei non servono assolutamente a niente, perché sono persone non addette ai lavori, si confondono, non hanno assolutamente la conoscenza e comunque il più delle volte non serve a niente. Quello che serve è il relitto finché non c'erano le scatole nere. Ovviamente le scatole nere sono ecco, nonostante questo lui incrimina questo povero contadino, gli rovina la vita perché questo si trova a processo e non a caso
lo vedono i testimoni, i giornalisti, lo vedono che scuote continuamente la testa dicendo ma tutte stupidaggini, sono in dialetto milanese, no? Il povero Mario Ronchi, che alla fine poi viene assolto. Viene assolto. E in queste 428 pagine c'è una serie di sciocchezze incredibili. Per esempio, una è quella dove Calia dice l'aereo non può essere andato in stallo perché era dotato di avvisatore di stallo. L'avvisatore di stallo avvisa lo stallo ma non lo previene. Ce n'è tutta una serie di altro tipo. Tra l'altro, per esempio, la commissione d'inchiesta del Ministero della Difesa, che faceva evidentemente le cose sul serio, al contrario di quello che afferma Calia in questa relazione, dove continua a cercare di screditare questa commissione d'inchiesta, manda i motori del Morane Saunier incidentato ad analizzare a un reparto dell'aeronautica militare specializzato in queste operazioni, che era l'8° reparto Officine di Revisione Meccanica, ORM, il quale dice: ci mandano questi motori, questo è un incidente dove non si capisce bene cosa è successo, che cosa facciamo noi? Testiamo 2 ipotesi, uno che ci possa essere stato un guasto nell'altimetro, quindi gli hanno mandato evidentemente anche l'altimetro, o 2, possibilmente un sabotaggio. Conclusione, i motori giravano normalmente e c'era solamente un filo che era stato danneggiato da una scarica elettrica, probabilmente dovuta al grosso temporale che infuriava nella zona. Cosa fa Calia? Dice: ah, vedi, anche loro parlano di sabotaggio, allora ho ragione io. No, loro hanno affermato che avrebbero testato l'ipotesi di sabotaggio e di avaria dell'altimetro, non hanno detto che è stato sabotaggio. Cioè, tutta questa relazione è piena di cose di questo cielo, cioè pura distorsione della realtà, per arrivare a dire che, come diceva la mafia siciliana o quell'altro politico o qualcosa, Mattei è morto per una bomba, perché non si vuole fare i conti con la realtà. Peraltro questo, devo dire una cosa, sinceramente, è una cosa molto comune. Anche stamattina mi guardavo, tra l'altro, cioè gli incidenti per disorientamento spaziale e illusione somatografica sono di una frequenza impressionante nel mondo. Stamattina vedevo un incidente di una compagnia che si chiamava Yemenia, no? E dove di nuovo quelli dello Yemen non volevano fare i conti con la realtà, non volevano ammettere, no? Allora cominciamo a parlare di attentato, perché quando non si vuole fare i conti con la realtà, cioè la realtà essendo che se il pilota può avere tutte le migliaia di ore di volo che vuole, se il pilota ha una défaillance in certi momenti critici, l'aeroplano va a sbattere, ok? È comunissima questa cosa, lo si è visto in decine, centinaia e centinaia di aeroplani, ed è successo anche in questa, perché normalmente poi questo tipo di insinuazioni e accuse viene da non addetti ai lavori, che non sanno quanto è delicato il tema del pilotaggio, e quindi parlano liberamente di attentato, di cose, non avendone assolutamente le prove. Soprattutto in questo caso, per esempio il caso della Yemenia, ma in altri casi è chiaramente per volere assolvere l'equipaggio per una difesa, malintesa difesa della casta dei piloti, non lo so. Ma insomma, questo purtroppo è una cosa comune. Ed ha portato il dottor Vincenzo Calia a inventare questa fandonia bella e buona. Calia
incarica due esperti aeronautici, che sono il professor Casarosa e il professor Scolaris, di produrre una loro perizia indipendente su questo incidente. E la conclusione come avevo detto in precedenza, la conclusione dei due esperti sono che l'aeroplano è in corso in una vite o comunque una perdita di controllo, loss of control in flight, che è la causa della maggior parte degli incidenti. E come emerge da un appunto che Casarosa produce anni dopo, questa cosa non piace assolutamente a Calia, perché Calia voleva assolutamente che si corroborasse la tesi della bomba. E loro non sono d'accordo perché non hanno elementi per fare un'affermazione del genere e concludono quindi in questo modo. E si lamenta Casarosa in questo appunto del fatto che Calia nel suo libro Il caso Mattei, scritto assieme a Sabrina Pisu, perché il suo appunto parte da questo libro, non ha tenuto in nessun conto le considerazioni di due periti autorevoli che lui stesso aveva incaricato, perché non gli faceva comodo. Le conclusioni di questi due esperti, che replicavano esattamente le conclusioni delle prime due commissioni d'inchiesta, non gli piacevano. Lui aveva bisogno di soggetti che dessero ragione alla tesi della bomba. E quello che lo fa veramente è l'ingegner Firrao, parlando appunto di esposizione a onda esplosiva, presenza di geminazioni e slittamenti multipli, cioè di alterazioni dei metalli che si possono riscontrare in presenza di un'esplosione. Tenga conto che questo aeroplano, peraltro, era stato soggetto a un urto importante, a una velocità di, secondo me, almeno 200 nodi, cioè 360 km/h, un incendio, e quindi io mi aspetterei che qualche alterazione dei metalli ci possa essere stata come conseguenza di questo urto. E Casarosa comunque contesta che le geminazioni o gli slittamenti multipli possano essere esclusivamente associati a esplosione dovuta a una bomba. Non è assolutamente d'accordo. Dopodiché contesta tutta una serie di affermazioni di Calia, quella dei testimoni oculari, tutta una serie di altre affermazioni appunto che lui fa. Non era a conoscenza purtroppo il Casarosa a quel tempo del fatto che c'erano le prove schiaccianti che ISNAI non poteva essere a Catania in quei giorni e quindi l'ISNAP non poteva essere stato sabotato e quindi non riesce a contrastare forse con adeguata decisione la tesi del Calia. Ma insomma è assolutamente su una direttrice opposta a quella del Calia, cosa che non gli piace, tant'è vero che alla fine nasce pure una controversia sulle competenze che gli dovevano essere saldate come perito e che il procuratore deve dirimere, cosa abbastanza antipatica anche da raccontare sinceramente. Subito dopo l'incidente di Bascapè, l'ENI si accorge finalmente che questi aerei sono totalmente inidonei a trasportare personalità del calibro di Enrico Mattei e quindi l'ENI decide di vendere l'aereo gemello, quello che doveva essere a Catania ma a Catania non era, e lo vende negli Stati Uniti. Questo aereo negli Stati Uniti passa attraverso veramente decine e decine di proprietari e uno di questi fu anche John Travolta, che addirittura
lo esibì in uno dei suoi film, che adesso non mi ricordo come si chiama sinceramente, Senti chi parla, qualcosa del genere, c'è lui, sì, qualcosa del genere, e c'è lui con una donna che volano, eccetera. Dopodiché Travolta lo vende ad altri proprietari e l'ultimo proprietario è questo Dave Bennett che io ho conosciuto, il quale addirittura ne aveva 4 di Moran, era innamorato del Moran Saunier 760, ma stava diventando vecchio, la moglie gli diceva basta con questi giochetti e decide di vendere tutti questi aerei a un appassionato franco-svizzero di base a Dole in Francia, e che si chiama Francisco Agullo, e assieme al suo socio Jean-Pierre Parison acquistano in blocco questi 4 aerei. E quindi ci ritroviamo che a Dole in Francia c'è sopravvissuto a tutte queste peripezie e a tutte queste vicende il famoso aereo gemello ISNAI, miracolo incredibile. Perché alla fine della fiera, ai fini della mia vicenda, la cosa più importante di questo aereo era la documentazione che lo accompagnava e quindi il libretto dell'aeromobile originale del 1959 emesso dalla fabbrica, dalla Moran Saunier, in cui, come ho detto, non figurava assolutamente il volo a Catania il 26-27 di ottobre del 1962. E io ho deciso che questa era una testimonianza troppo importante. L'aeroplano, ripeto, era aeronavigabile fino al novembre dell'anno scorso. Io ho fatto la mia prima abilitazione su aviogetto su quell'aeromobile. Non era un aeroplano particolarmente difficile, sinceramente, però la mia testimonianza veramente conta poco perché io non ho volato su altri jet. Però non mi sembrava un aeroplano particolarmente difficile, un classico addestratore. E che cosa è successo? Che, insomma, io da 45 anni ho sempre avuto per le mani, per un verso o per un altro, un aeroplano. Questo qua, tra l'altro, essendo un aereo vetusto, non certificato, con tutta una serie di problemi, veniva via a un prezzo molto ragionevole. E decisi di comprarlo per portarlo in Italia. Tra l'altro, non essendo certificato, avrei dovuto fare tutta una trafila come aereo storico, orfano, ci sono tutte le definizioni di questo tipo di aeroplano. E decisi che l'avrei portato in Italia, solamente che lì intervenne mia moglie che mi disse io su quell'aereo non ci salirò mai e tu non ci farai mai salire i miei figli. E devo dire che non è che ci avesse tutti i torti, perché insomma, oddio, per carità, in America ci volano, ci hanno volato, però evidentemente un po' la fama con l'incidente di Mattei di cui avevo sentito parlare, un po' effettivamente la scomodità della cabina di pilotaggio, terribile, un po' evidentemente la vetustà. Insomma, mia moglie mi ha convinto che era meglio farne un pezzo da museo. E bene ho fatto, perché adesso questo aeroplano, che io ho donato al Museo di Volandia per tutta una serie di motivi, tra cui l'affetto per quella zona in cui ho avuto una carriera formidabile fin da quando ho fondato l'Air Europe e ne sono stato il presidente per 11 anni, poi adesso da più di 20 anni come presidente di Neos. Ecco, io ho fatto questo dono come proprio testimonianza di affetto per quell'area in cui opero da tantissimi anni. 2 per la stima per questo museo, che è un bellissimo museo, e quindi ho pensato effettivamente fosse una cosa molto meglio fatta piuttosto che tentare di gestire un aeroplano
che sarebbe stato complicatissimo gestire, motori non certificati, Turbomeca Marboré 6, sarebbe stato veramente impossibile. Era molto meglio collocarlo nel Museo di Volandia come testimonianza eterna di come si può mistificare. E infatti il professor Aleggi, se voi avrete occasione di visitare il Museo di Volandia, ha costruito tutta una serie di pannelli in cui racconta tutta la storia, anche delle svariate indagini che hanno relative a questo incidente, la storia di questo aereo. E insomma, adesso l'ISNAI collocato a Volandia è veramente una testimonianza eterna di una invenzione che è quella dell'attentato che uccise Mattei. La domanda che ci dobbiamo fare, perché ok, adesso sono passati tanti anni, perché dal 95 ormai sono 30 anni, ma se uno chiede in Italia ma come è morto Mattei, una percentuale molto alta dice probabilmente è stata una bomba. Allora, perché ha attecchito questa versione dei fatti quando ci sono ben 3 perizie e indagini? La prima, ripeto, tecnica, la seconda, quella penale di Pavia, dei colleghi di Pavia, e la terza del professor Carlo Casarosa. Come mai attecchisce proprio la tesi della bomba? Ma è semplicissimo. Io ho fatto la domanda a un paio di questi motori di ricerca di intelligenza artificiale. Se tu trasformi un incidente in un attentato, ma lo sai di quanto aumenta l'audience? Del 500%. Quindi tu vendi libri, vendi più trasmissioni, ti fai, come ha fatto Purgatori e Minoli su questa vicenda, vendi alla RAI dei filmati, perché Purgatori e Minoli hanno fatto questo. Vendi anche delle serie. Per esempio, la miniserie prodotta dai Bernabei, dalla Lux Vide, Mattei, l'uomo che guardava al futuro. Alla fine nei titoli, prima di tutto si vede l'aereo che esplode in volo, cosa che nessun perito nominato nemmeno da Calia ha mai potuto affermare, perché l'aeroplano è arrivato a terra integro e su questo ci sono prove inoppugnabili. Poi nei titoli di coda si parla che Calia ha trovato tracce di esplosivo sull'aeroplano. Falso, totale. I periti di Calia, nominati da Calia, gli altri, non Casarosa, ma Brandimarte, Firrao e De Logu, hanno escluso recisamente che ci fossero tracce di esplosivo sul velivolo ISNAB. E l'unica cosa che hanno detto è: ma c'è la possibile esposizione a onda esplosiva che abbiamo trovato su l'anello di Mattei, l'orologio di Mattei e uno strumento del Morand-Saulnier, che era il cosiddetto indicatore triplo, il quale peraltro è stato trafugato da un dirigente dell'ENI, quindi mi è stato fatto subito osservare dai tecnici dell'ANSV che non ha nessun valore un accertamento fatto ai fini di un incidente aereo su uno strumento che è stato trafugato e tenuto per 30 anni da un dirigente dell'ENI, perché si è interrotta quella che si chiama in gergo tecnico la catena forensica della custodia. Quindi già lì nessun valore, perché chissà a cosa è stato sottoposto. Ma gli altri 2 elementi sarebbero l'anello e l'orologio di Mattei. Esposizione ad onda esplosiva. Non tracce di esplosivo, che loro hanno esplicitamente nelle loro perizie escluso. Quindi rimane il fatto che per quale ragione dovrebbero avere più credibilità queste perizie rispetto a quelle delle commissioni
della commissione tecnica e di quella penale. Molte di queste teorie della cospirazione partono da quel bellissimo film di Rosi che si chiama Il caso Mattei. Bellissimo perché Rosi era un grandissimo artista, sinceramente. E tutto questo suo film, fino a poco prima della fine, è avvolto in questa nube di cospirazione in cui, diciamo, siccome Mattei era inviso a molti, è possibile che qualcuno gli volesse talmente male dal volerlo uccidere. Qual è la cosa interessante del film di Mattei, se uno se lo va a rivedere? Premetto che io conoscevo molto bene Franco Rosi, ero molto amico suo e della moglie, negli anni 70 l'ho frequentato molto spesso ed era una persona molto onesta. E se uno si va a rivedere quel film e si rivede la scena finale dell'incidente, è interessantissimo, perché si vede l'aeroplano avvolto in un temporale micidiale, lampi e fulmini, e il pilota che perde il controllo dell'aeroplano, direi in un CB, cioè in un cumulonimbo. Cosa voglio dire con questo? Che alla fine, siccome era una persona onesta, ha voluto lasciare allo spettatore un dubbio. Non si vede assolutamente una bomba che deflagra quando l'aereo perde, quando Bertuzzi perde il controllo e precipita. Si vede lampi, fulmini, il pilota e Mattei che guardano abbastanza terrorizzati questa situazione meteorologica intorno a loro. Dopodiché si vede la barra che vibra, perché evidentemente è andato in stallo l'aeroplano, c'era lo stick shaker su quell'aeroplano, e l'aeroplano che va giù. Rosi ha voluto lasciare alla fine il dubbio che sì, Mattei sarà stato inviso, tutto quello che vuoi, ci poteva stare che qualcuno pensasse a ucciderlo in un attentato, ma alla fine mica è detto che quell'incidente aereo fosse un attentato. Però tutti i seguaci dell'attentato hanno strumentalizzato quel film, perché si vede tra l'altro una scena che è stata riprodotta da altri che hanno fatto filmati o miniserie tipo quella appunto della Lux Vide su Mattei, perché si vede quella scena falsa totalmente di due tecnici che dalla loro stazione vanno verso l'aereo di Mattei, scortati da un carabiniere, e cominciano ad armeggiare sull'aeroplano per qualche minuto e poi tornano indietro. A parte il fatto che per installare la bomba del tipo di quella ipotizzata dal Calia ci sarebbero voluto, a detta di tutti i tecnici della Morand-Saulnier, qualcosa come ci sarebbero volute 12 ore di lavoro di svariati tecnici, tale era la complessità dell'ordigno da lui immaginato, perché sa, la bomba a pressione, uno la mette lì, tac, o a tempo, la piazza lì e non c'è problema. Ma un ordigno legato al meccanismo di uscita del carrello è una roba di una complessità incredibile, ci devi lavorare 12 ore, infatti lui inventa che l'aeroplano era stato manomesso in hangar, però questi filmati fanno vedere questa scena che è totalmente falsa. È falsa perché la bomba non poteva, se mai uno volesse credere, essere stata collocata sull'aeroplano in quel modo, ed è falsa perché lo stesso Calia testimonia e ha ottenuto testimonianze in questo senso che l'aeroplano era stato sotto il continuo, era stato piantonato dagli addetti alla sicurezza dell'aeroporto di Catania Fontanarossa e sotto la continua sorveglianza del comandante Bertuzzi. Quindi diciamo, fino a quel punto lì il buon Francesco Rosi è sull'onda dell'attentato, del coso, però poi nella scena finale, andatevela a rivedere perché ne vale la pena, lui per l'onestà intrinseca dell'uomo
lascia un dubbio allo spettatore.